Enego, ordinanza emanata dal comune che riguarda la presenza di siepi e rami che si protendono oltre il limite delle proprietà, invadendo, come capita spesso, le strade comunali e creando disagio agli automobilisti per la scarsa visibilità. Il sindaco ordina quindi di provvedere con estrema sollecitudine alla potatura di tutti i rami e le siepi che in qualche modo finiscono per restringere strade e marciapiedi, nascondendo la segnaletica o che ne compromettano comunque la visuale, a debita a distanza e da ogni angolazione. Se così non fosse, si va incontro a severe sanzioni.